Un'attività speciale dal colpo della Polizia di Roma Capitale. Buono 2023! Auguri di buon anno all'ottato Vintoretto! Buono 2023 dal quinto Casino! Auguri di buon anno dal quinto principio! Dal nono gruppo EU! Dal terzo Lomentano! Gruppo pronto intervento traffico! Auguri di buon anno dal secondo gruppo Parioli! Grazie a me! Tantissimi auguri di buon anno! Dalla Polizia Locale del primo gruppo Centro Storico! Auguri di buon anno dal decimo mare! Buon anno dal quindicesimo Cassia! Quattordicesimo gruppo Montemario! Settimo gruppo Appio! GSS1! Auguri di buon anno dal primo gruppo Pari! Di buon anno dalla Spera! All'Arce e Capitolina! Unici Marconi! Amore dal zesco Torri! Auguri di buon anno dal secondo gruppo Spera! Buon anno dal secondo gruppo Sapienza! Quarto di Burtino vi augura! Buon anno!